Chi abbiamo adesso? Abbiamo Giulia Tenaglia. Sei preparato? Eh sì, sono preparato. Abbiamo condiviso con lei un bel monologo di Francesca Reggiani, un pezzo che veramente a me è piaciuto tantissimo, ma oggi la vediamo in un'altra versione. Molto chic, con un pezzo bellissimo. Sentiamo Giulia, che cosa ci canta? Beh, un'artista maledetta, così si chiamano, una tragica scomparsa. Però una grande. Una grande, sì, assolutamente. Vai, dillo te il titolo, vai. Ah, ok, vediamo, vediamo. Eccola qui. Love is a lasting game. Giulia Tenaglia. For you I was a flame Love is a losing game Five-story fire as you came Love is a losing game Play it out by Love is a band Love is a losing game Love is a losing game More than I could stand Love is a losing game Love is a losing game Self-professed Profiled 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 Till the scenes Profiled Profiled Love is a losing game Love is a losing game ohbabbiutihans con false he luci a now is And my love is all losing me Grazie Grazie Giulia